Luca, devi stare calmo adesso No, ma non ce la faccio, è troppo bricoloso Ce la possiamo fare, dobbiamo solo mantenere il sangue freddo Ma non ce la faccio, ho troppa paura Ormai ci siamo quasi, stai senza pensieri E se sbagliamo, e se perdiamo tutto, cosa ne sarà di noi? Luca, cazzo, ce la caperemo, lo sai, adesso devi stare calmo Adesso andiamo di là e ci ripigliamo tutto quello che è nostro Allora Attacco la calciacca con due carano martini